Ogni giorno ricordati sempre di dedicare a Gesù delle sincere parole che escono dal tuo cuore per ringraziarlo per tutto quello che fa per noi. Ricorda che per ricevere devi anche dare. Se ricevi amore da Gesù ricorda di contraccambiare sempre. Il comandamento dell'amore è molto chiaro. Ama il Signore Dio tuo con tutto il cuore, con tutta l'anima e con tutta la tua mente. Amalo sempre e non dimenticare di rivolgere a Lui il tuo pensiero e la tua preghiera più volte al giorno. Tu sei. Signore mio Gesù, prostrato dinanzi a Te, chiedo perdono dei miei peccati. Tu sei l'ossigeno che respiro quando sono solo. Tu sei la memoria del sole quando una volta brillava, se tutto è necessario per vivere. Tu sei ogni sorriso che ricevo e ogni sorriso che do. Tu sei la pace della notte e la speranza della giornata. Tu sei l'amore che voglio per sempre ricevere e donare. Tu dimostri che l'amore non è solo parola. Tu sei ogni parola che pronuncio, tutto quello che dico. Tu sei la luce, la verità, l'intelletto. Tu sei il messaggio della speranza quando tutto va storto. Mi conduci a casa quando sbaglio. Tu plasmi la mia vita come le mani che muovono l'argilla. La tua presenza mi circonda e non può mai abbandonarmi. Tu cancelli i cieli sopra me quando sono troppo grigi. Soddisfi i miei bisogni come nessun altro potrà mai fare. Tu mi aiuti a cambiare il mio amore quando sono pieno di sgomento. Tu mi spingi ad amare, ad essere paziente, ad obbedire. Tu mi fai provare il desiderio di pregare continuamente e costantemente solo te, mio unico Signore. Tu sei la scelta del bene o del male. Tu sei la calma quando sono agitata. Tu sei l'immaginazione eterna. Tu sei la spalla consolatrice quando sono triste. Sei l'arcobaleno dopo la tempesta. Tu sei in grado di aiutarmi e trasformarmi e migliorarmi. Tu mi aiuti ad amare pazientemente e perdonare. Sei tutto il mio necessario per vivere. Senza di te sarebbe impossibile vivere. Amen. Questa preghiera la dedico a te, mio Signore. La mia preghiera è per te. Questa preghiera la dedico a te. Tu mio buon Signore, sei qui davanti a me. Ti sento accanto in ogni momento della mia giornata. La tua presenza mi riempie l'anima. Sei dentro di me e a fianco a me, lungo i passi che pian piano percorro. Sei tu il solo a guidarmi, il solo ad abbracciarmi, il solo a consolarmi, il solo a condurmi verso te. Io vivo di te, vivo per te, tu unica ragione e certezza della mia vita. Fonte della mia vita, non abbandonarmi. Sii sempre presente e donami il coraggio per affrontare le insidie del nemico. Amen. Grazie a tutti.